Musica Musica Chiude la Rai lunga Destra per sinistra 2 Taglia Sinistra 2 taglia Sinistra 4 Al paletto destra 3 E a Rai destra 3 taglia Taglia per subito sinistra 2 20 Sinistra 3 più E destra sinistra 3 più 50 Alla Rai sinistra 2 chiude 2 chiude 20 Destra 3 più taglia 20 Attenzione viscido destra 2 larga E sinistra 2 apre lunga Sinistra 2 apre lunga E sinistra 3 più vai E 20 Destra piena Vai 200 Alle piante attenzione Sinistra 3 più 20 Dopo il 20 Dopo il 20 Sinistra 3 più 20 Dopo? Destra 2 viscido Tornando a sinistro Al paletto Destra 2 gira Per subito Sinistra 3 meno lunga Destra 2 gira Subito sinistra 3 meno lunga 20 Stai a sinistra Stai a sinistra e destra 2 taglia Destra 2 taglia E sinistra 2 Per subito destra 3 Destra 3 e sinistra 3 stringi Per destra 2 più 2 più Per sinistra 3 E destra 3 Destra 3 Per sinistra 3 più stringi 20 Allo spiazzo Ritardo Sinistra 3 Chiude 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 Subito destra 4 E destra sinistra 3 Per arrai Destra 2 più Chiude E sinistra 3 taglia Per subito Destra 2 chiude Destra 2 chiude 20 Albiri attenzione Sinistra 2 chiude 2 chiude 50 Vista Destra 2 apre 2 apre Sinistra 3 più lunga Stringi Per subito Destra 3 apre Destra 3 apre Arrai Destra 2 Per subito Sinistra 3 Più lunga Chiude ai paletti Chiude i paletti Per destra 2 lunga Al muro Attenzione Sinistra 2 apre Sinistra 2 apre 20 Destra 3 Stringi Per sinistra 3 più 100 Sinistra 3 100 Viscita Destra 2 Per subito Sinistra 3 Destra 2 Per subito Sinistra 3 Per attenzione Sinistra 2 chiude Chiude Per destra 3 Chiude chiude Per destra 3 Per sinistra 3 più Stringi Per destra 2 più E sinistra 20 Destra 3 più taglia Per attenzione Destra 3 taglia In subito Sinistra 3 Lunga Chiude il cartello Chiude il cartello Che cosa? 20 Chiude Stai a sinistra Stai a sinistra Per destra E attenzione Finistra 3 più 20 Tornante sinistro 50 Destra 2 taglia Destra 2 taglia E sinistra 3 più lunga E sinistra 3 più lunga Tieni Destra 4 lunga Chiude attenzione Destra 4 lunga Chiude attenzione 50 Scicane Entra a destra Entra a destra 50 Destra 4 50 Dosso lungo Stai a sinistra Sinistra 5 100 Attenzione E sconnesso Al terzo palo Sinistra 4 più 50 Destra 5 Attenzione Destra 4 lunga Chiude 3 Al rosso Chiude 3 Al rosso 50 Vista Arrai Sinistra 2 Per destra 3 più Lunga Chiude chiude Al paletto Taglia E destra 3 più Vai Per subito Sinistra 3 più 20 Attenzione Destra 2 più Destra 2 più In subito Sinistra 3 più Per destra 4 Vai E sinistra Attenzione Sinistra 3 più 150 Vista Attenzione Tornantone Sinistro Chiude 150 Attenzione Sinistra 3 meno E destra 2 Su ponte Apre Destra 2 Su ponte Apre 100 Destra Destra piena E 20 Molta attenzione Quella brutta Sinistra 2 Chiude Sinistra 2 Chiude 50 Ai cartelli Destra 3 50 Vivio Destra 2 Chiude Destra 2 Chiude 50 Sinistra 3 più Indosso Stai a sinistra E 8 20 Ai cartelli Destra 4 Per sinistra 3 Per subito Destra 3 E sinistra 3 più Indosso 20 Stai a sinistra Merda Alla curva Paolo Attenzione Destra 2 Chiude Viscida Destra 2 Chiude Viscida 50 Sinistra 5 100 Destra piena Più 100 A fine Ponte Sinistra 3 Più Apre Vai 20 Destra 4 Per sinistra 5 Vai Shanti E tornante Destro Albiri Tornante Destro E destra 4 50 Sinistra 3 Più Per destra 5 Vai 50 Attenzione Sinistra 2 Tonda Gira Sinistra 2 Tonda Gira Per destra 4 Per subito Sinistra 3 Subito Sinistra 3 E destra 2 Chiude Stai a sinistra Tosto Fine PS Brava Shanti